diventerà un unico grido, ma se tutti noi, tutti noi, siamo questa sera a San Siro e sono grazie alla dedizione totale dei medici, infermieri e volontari che hanno l'attento capo in primavera, senza mai rilassi, senza rilassarsi molti di noi, dopo la sua dicevra in piedi, rimaniamo per sempre in amore di tutti per loro, per tutti noi, la partita non è ancora finita errori, perdoni, per sempre la Turma Sud e la GMC dedicata grandi ragazzi, grandi grandi ragazzi grandi ragazzi grazie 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 Grazie.